partiti cavalli della sesta ed ultima corsa del pomeriggio veloce dall'interno barbe gazzi veloce anche lo stesso a fiumara poi dall'esterno black love poi con la giuba verde troviamo drimela all'interno con la giuba rossa invece mary bambi con chareldor che segue questi e tutto il resto del gruppo la prima parte della corsa è stata veramente molto brillante alla fine in vantaggio c'è proprio barbe gazzi nei confronti di fiumara poi drimela black love ancora mary bambi chareldor a no princess in coda troviamo anche grisham con all'interno starry comet cavalli che sono già indirittura d'arrivo barbe gazzi che l'ha presa allegra almeno un paio di lunghezze nei confronti di fiumara che si getta l'inseguimento con all'interno anche drimela più all'esterno di tutti troviamo anche black love con mary bambi che deve trovare da correre a no princess che in questo momento non è un fattore poi ci provano chareldor e anche grisham ma sono lontani perché la corsa si fa davanti barbe gazzi è ancora in vantaggio nei confronti di fiumara che ne prende la scia e prova a superarlo mary bambi che si mette sulle gambe stessa cosa per black love al centro della pista gli altri che non ci sono più e allora barbe gazzi quando mancano 50 metri dal traguardo è padrone della situazione barbe gazzi che viene a vincere l'ultima da capannelle nei confronti di fiumara e mary bambi la chiude alessio satta con un bel costo costo il training è quello di roberto di giacinto i colori loredana montecchiari barbe gazzi aveva una quota di 5,96 tutto d'un fiato partenza e arrivo barbe gazzi che conquista così la sua vittoria numero due in carriera si tratta un figlio di swiss spirit alessio sattenzella al secondo il sette fiumara al terzo due mary bambi 572 è un ordine d'arrivo ufficioso numerico probabile dell'ultima da capannelle vi ringraziamo per averci seguito l'appuntamento torna mercoledì con il trotto venerdì con le corse al galoppo ringraziamento a quanti di voi ci abbiano seguito dalla nostra postazione e anche ragazzi dalla regia un saluto da capannelle è tutto grazie a tutti